comando l'arma, non riesco a fare il padre di Nino, la mamma dice lo zio, cioè pensare che questi soldi guadagnano per loro, non va, il nostro Stato, no, cioè pensate di allora porteremo fuori una brutta vedi forse l'arma solo una persona motivata, non mi niente a casa, alla fine vedi è questo, non so, io me la scuso subito, ho detto che oggi è tu, bravo, ma per farmi capire un po', questo vedi, questi no, animali che stanno. Per farvi capire a voi, nessuno, quando lo fanno ad un piccolo qualcuno, poi giuro, è una restante della vita. Allora porti fuori una realtà sociale, vedete, finisci di una realtà, cioè all'interno ci sono le regole. Io per esempio, aiutare pure mi dovrei girare, ma in generale io uccido, vedi non so, c'è un'omertà, c'è quindi ormai che hanno stato lì prodotto ignorante. Vabbè, è finita una fine, è arrivata è finita, no, ha finito, la sta distruggendo continuamente. Allora è la preghiera del credo. Viene un re, ed è qualcosa di terribile. Di oggi, per la prima volta, forse nella storia dell'umanità, sul pubblico si riescono a raccontare queste cose. Siamo tutti, ma pensate alla mia famiglia, no? Ormai la generazione, capite? Si diventa viva, no? Poi là, non lo so, sveglio, così, diciamo è una storia che uno guarda, all'inizio di una nuova era, e Aralda, porteremo fuori questa realtà sociale, ma perché già per gli combinare cioè allora dicono, ne ho tirati fuori qualcuno nei negozi, dicono che è brutto perché non parlano proprio più quando glielo fanno, dicono le cose che si dicono. L'ho potuto fare come Araldo, però non ti puoi mettere in mezzo un po'. Dicono vicino ciao ragazzi! Vedi, sono molto conosciuto, però vivo in mezzo alla strada, non lo so, le attrici, gli attori non riescono a vedere, non lo so, non ne ho la più pallida idea di cosa porteremo fuori, sarà qualcosa di terribile. Già stanno in televisione, voi non lo sapete perché in televisione mi conoscete come conoscete me. A me, no, conoscendomi come conoscete me vi fate un'opinione ascoltandomi e forse loro già è gusto, già stanno là, abbiamo tolto il posto, no, questo non è uno tutto, siamo molto perplessi, stiamo arrivando ad un livello di intolleranza porteremo fuori qualcosa. Non so, mia sorella non lo vedo, queste voci sono un po' particolari perché questo è schiavo, lui è un imbroglione, un impostore, voleva dire questo, invece li tiene sempre a casa. Mia sorella perché mia sorella devono trasmettere che sta facendo quella retata a ma non so,
sempre nuovo. Allora, io non lo so come andrà a finire, ho visto quel film Il Camorrista, devo andare col cursore, no? 2 ore e 30, l'abbiamo visto. E là vedete nel finale quando si fanno scocciare perché lo Stato quando viene intaccato adesso si scatena sempre con legge, allora lui per cercare di fermare lo Stato inizia a ammazzare tutto. Infatti con Teresini e allora il giudice cioè ma guardate ma chi era? Ma è lui che minaccia la gente. Ma questo è la fine della fine. Bene. Non so, domani, oggi è il 9 di settembre. Ma questi palloni sono palloni normali? Aspetta che prezzo fanno? Porteremo fuori questa realtà. Buonasera a tutti e buona vita. Comunque lascia per pensare che le mie proprietà sì, l'ha fatto per provocare, ma è un messaggio che non può allora è rivoluzione il gruppo. Lo Stato, mi ricordo con le stragi, noi ragazzi ci avevamo fatti diventare troppo grandi, volevamo fare una guerra civile, scendere con le armi. Allora a togliere sì, circa 1 milione e 1.500 euro, mi hanno dato parecchi soldi, gente, una canzone, bravo, vivo bene pure qua. Cioè non ho più me meglio ma non è che allora per farvi capire a voi se esce un messaggio di questo è terribile. Per qualcosa cioè in casa non mi vedo più in casa, ma io già sto qui, mi hanno fatto parecchia gente, ma dico che in mezzo alla alcuni stanno destabilizzando lo Stato ai tempi delle stragi, no? Arrivato a un certo punto lo Stato dovrà ridurre. Lo posso presentare amico mio? Angioletto pure questo signore qua fa pure video diretto. In diretta c'è, sì, YouTube, CIA, Gianni Perna, c'è di Gianni Perna, c'è oltre 70 pagine Facebook. Buonasera a tutti, buonasera. Allora, diciamo che questi sono amici, non hanno capito, il dramma è terribile. Loro se ne stanno fuori. È un dramma terribile, guardate il boss mancava in questa realtà, ma secondo me lo Stato è stato costretto a portarla fuori perché 20.000 anni fa erano dei lanci di massimo 1.000 abitanti, 2.000, cioè. Oggi invece sono grosse metropoli da milioni, quando ti fanno papà l'hanno fatta circa 40. Loro comunque si sono pure lusingati, illusi di farcela, perché con mio padre cioè di fare il voto. Allora si arriva ad un livello di intolleranza, perché questa situazione del voto in mezzo a noi. E guardate qua in mezzo alla strada, se riflettete, io e Charlotte abbiamo un plotone di esecuzione, il primo uno, hanno nella scuola di bastardi grossi, avevo 5. Allora pensate nelle capitali al potere. Allora portate l'immagine fuori, state sapendo il nuovo ascolto. Si riescono un po' a parlare, quelli se facevano scoppiare il cibo ormai mangiamo proprio, però quasi mangi perché non vedi, non puoi stare, ma è un complotto politico giudiziario mafioso, perché se vedi stasera è pure il pane nell'atto, non puoi mai fare un programma, devi girare dove ti trovi. Ma non l'ho
fatto sulla me, se voi dite la volà comprare, combinato. Questa non c'è, però Italia. Quindi cammino loro come oggi un'altra volta, non abbiamo l'accordo. Scoporto qua di pensate, hanno iniziato a riflettere. Ma non so, questo è un cielo brilla, impazzito non so la consistenza, non è nessuno è migliore di un altro, però pensate, oppure voi dalla mia parte non riusciamo a fare niente. Sono tre capo a senso con tutti e tre, perché dice ai piccoli a voi cosa fanno? Loro pure la vedono questa realtà e pensano, c'è saltato la preghiera del credo. Ormai sui giornali la gente sta vedendo queste cose, inizieranno ad impazzire, quindi sento pianti, ma è un po' particolare perché queste sere, allora mi sento queste voci, non so, a volte la notte mi metto in bagno, perché quindi per avvelenarmi in camera devo vedere il mondo che dice, se muoio per finire il lavoro scherza non muoio, allora per fare i guai in camera, non avere il mondo che diciamo a casa vostra, non in bagno. Allora per fare allora la gente ci siamo abituati, ma lo dormiamo pure, ma ormai quando è finito non ci se riflettete perché allora non vi danno vedere niente. Io spero che queste si dovrebbero sbloccare. Se ok, detto si bloccano che mi digiliscono i luci. Non so, vanno pure a casa pure da fuori. Ma pensate davanti alle telecamere. Buona vita, lei fai presto, sigarette mi prende bravo, tutti e due, vedi, non mi cambia nada. Questo è sempre lui li fa entrare. C'è una posizione di abuso, mi sembra che è peggio ancora quello C, perché ormai quello del programma è logico, se c'è stupido te, no? A volte quando allora quando ci sei dentro non c'è niente, devi essere o tradito, devi infrangere le regole, cioè fa parte di una categoria, perché se non dai l'esempio non riesci più a comandare. Infatti quando andavamo dalla Sicilia iniziamo a insultarli qua perché questi non li vediamo, perché la misera in mezzo, loro non riusciamo più a comandare. Infatti quando stai in una categoria, per questo devi essere tradito e infrangere le regole, perché così ci muoviamo. C'è sempre stato questo Gerico, l'abbiamo portato fuori, ma così si comanda. Se non rispetti queste regole, allora se non questo perché sono delle regole interne, se non lo applichi vieni rovinato. Infatti noi non agiamo mai liberamente, si agisce sempre, vedete, ci insertiamo poi non so quello che quindi ci sono delle immagini strane, un po' torno, che stanno leggendo. Ma comunque con quello che commenta, se riesci a avere i blog, li stai avendo sotto la, perché là vanno sotto la pioggia e leggono meglio, è così. Infatti quello che hanno voluto fare cantanti, attori, attrici è terribile. La prima fu Manuel Arcuri, non si fermava più, la volta lo picchiava. Con Montano con le spade a dire che mi voleva.
rischia sul balcone perché non poteva uscire da troppo grande, ha fatto pazzia. È scritta con Lina Zilli, Amedeo Minghi Emanuele io, l'ha fatta grossa, l'ha fermata. Abbiamo Laura Martini, mi chiamava a casa, in chat mi fece il nome se pure la fermata. Lei mi ha ammazzato a loro, lui. Allora vedi? Ecco. Allora molte attrici, perché quando porti fuori loro per essere anticonformisti mi dai fastidio a tutti attori e attrici, per portarmi fuori questi attrici devono fare pazzia attori, cioè portare fuori un messaggio di questo è da incubo. Ho 27 anni sono capiti bene. Queste attrici non possono andare in qualche Charlotte andava per immagine, ma sono tutte anticonformiste, allora devono uniformarsi alla media di quello fatto. Il referendum non fece claro, gli altri luoghi religiosi magari le altre religioni, però quando diventi così grande poi dici strunza, cioè lo ammazzaci, questo ci fa saltare tutti, allora tra i due mali scegli il meno peggiore. E così, ma pure la realtà sociale è raccapricciante, ma queste sono solo alcune cose. Con questo vi auguro una buona vita, una buona serata, buon lavoro qua da Piazza Luigi Santa Maria. Buona vita, poi vediamo. Grazie.